3 punti di platino per l'Avezzano che con Marzuillo conquista l'intera posta contro un coriaceo atletico Ascoli che deve fare però mea culpa Reo di non aver approfittato e di aver concretizzato errori dei Biancoverdi Pronti via i Biancoverdi potrebbero subito passare in vantaggio sul corner di Capitano Costa Ferreira Spizzata e Senesi a colpo sicuro trova un incredibile salvataggio della difesa ospite sulla traversa Prova a rispondere l'undici ospite con Traini, Cultraro comodo blocca, ancora la formazione bianconera si rende pericolosa Becchiarello centra direttamente il palo sul corner, Diarrà non riesce a confezionare il tap-in con la difesa di casa che si salva con un pizzico di affanno per il rotto della cuffia Ci prova il numero 92 Ortolini, splendida rovesciata ma pallone alto innocuo sul fondo Ancora l'atletico Ascoli va vicinissimo allo 0-1, ancora Diarrà in un duello tutto personale Trova una risposta incerta di Cultraro che però si supera sul tentativo in spaccata di Traini Ancora il numero 7 approfitta di un errore di Di Lorenzo ma sciupa tutto peccando di egoismo A un giro di lancette dal termine ancora il roraccio della difesa di casa ma Minicucci, Cestina calciando a giro alto Sempre il numero 10 ci riprova, un giro di lancette dopo ma il numero 12 biancoverde alla Superman devia in corner A inizio secondo tempo si affaccia con Valentino, il suo tentativo è alzato in corner Il match si assopisce con nessuna delle due compagini che riesce ad avere il guizzo Vincente ci prova la mezz'ora il neo entrato d'Alessandris ma nessun compagno confeziona il cioccolatino del numero 11 nel cuore dell'area avversaria La gara vive degli errori dei rispettivi 11 su fase di impostazione pasticcio dei marsicani Ma ancora una volta Valentino manda alle ortiche la potenziale occasione Gol mangiato, gol subito su calcio di punizione, traversa di Ortolini ma Marzuillo riesce a depositare in fondo al sacco il pesantissimo pallone Dell'1-0 non succede più nulla, tre punti di Platino della Venzano contro un coriaceo atletico Ascoli Grazie